Il vino è poesia della terra, è il raccolto di lavoro, fatica, sapienza antica e tecnologia. È il frutto degli umori del sole e del tempo, della qualità degli uomini e del territorio che lo pensano e partoriscono. Ho sognato un vino nobile come un sentimento, corposo come una passione. Capace di abbinarsi al piacere dello stare bene insieme. Un vino che racchiude in ogni goccia l'essenza di questa terra. Il vigore della campagna, la pace del lago. Un vino unico, come il viaggio alla scoperta di un territorio generoso, variegato e ammaliante come il nostro. Ho fatto della mia passione un mestiere e del mio mestiere una vocazione. Con questo spirito ho creato Amicone, segno dell'amicizia per questa terra, simbolo di un'affinità nutrita da radici profonde e maturata col passare del tempo. Il risultato è un vino rosso dalle caratteristiche uniche, frutto di sapienza e maestria. Connubio tra lavoro dell'uomo e innovazione. Un vino ottenuto attraverso una speciale maturazione delle uve della zona. Ho sognato un vino nobile come un sentimento, corposo come una passione. Capace di abbinarsi al piacere dello stare bene insieme. Amicone Affinità infinite Amico Capace di abbinarsi alle previousiche lo sembrino C'erlovi Capace di abbinarsi al piher